Bella ragazzi, io sono Martex, bentornati su nuovissimo video mattudino Oggi giornata speciale, perché ho un ospite qui di fianco a me E come potete ben vedere quassù, quando vado ad attivare questa bellissima cornice Significa solo ed esclusivamente una cosetta, ovvero... Eccolo qui! Come stai, Joe? Come stai, da quanto tempo che non ti vediamo qui sul canale, come va? Bene, ma è bene Allora ragazzi miei, abbiamo un problemino Jojo, che livello sei, Joe? 83 83 senza passbattaglia Ragazzi, ha raggiunto tale soglia di livello senza passbattaglia Aspetta, però sono arrivato a 83, grazie alla sua mappa, The Junk Park Ok, ti è piaciuta quella mappozza? Ragazzi, un grazie infinito a tutti coloro che stanno giocando The Junk Park quotidianamente Grazie, grazie, grazie Allora, vado subito a regalare questo passbattaglia Allora, quindi mi dirigo qui nella sessione del passbattaglia Abbiamo un altro problemino quest'oggi Purtroppo io volevo registrare la schermata di Joe Nel momento in cui andava a riscattare il pass Però, a quanto pare, Elgato non vuole collegarsi alla Nintendo Switch Quindi, niente Doniamo il passbattaglia Andiamo Mamma mia Oh, raga, sono tutti in possesso del passbattaglia Jojo, manchi solo tu Vabbè, faccio una cosa Ti cerco Eccolo qui, Jojo Andiamo Mamma mia Oh, almeno il regalo del pass ad ogni season non manca mai Andiamo ad acquistare E procediamo, ragazzi miei Un bel pollicione all'insù per Jojo Che è qui a fianco a me Mamma mia Andiamo Boom Black hole Black hole Eccolo Invio regalo in corso Aspetta ancora non accendere Dono inviato Ha inviato un dono a Giovanni Let's go Puoi andare? Sì, sì, puoi andare Accendi, accendi, accendi Ragazzi, sta loggando E nulla Vi mostrerò la Switch così Let's go Oh, indirettissima Bene Hai fatto anche lo screen Sì Bravo, dai Scegli la skin Posso invitarti nel mentre? Uh Fantastico Che bellezza Allora, ti ho invitato, Jojo Faccio lo screen Aspetta Screen Sei felice? Sì Uh Che cos'è? Ma Ma È arrivato il pass Però è come se l'avessi già ricevuto Sì Eccolo Andiamo a farci un game per inaugurare questo bellissimo pass battaglia Dai, dai, dai Aspetta Prima Block tutto Vai, riscatta, Jojo Con che cosa si riscatta? Con l'A Con l'A, vai Metodi alternativi Di acquisizione video Obiettivo del video odierno Ragazzi miei È ovviamente Fare una vittoria reale Assieme al mio nipotino Jojo E raggiungere E raggiungere il livello 400 Ce la faremo? Non lo so Allora Dobbiamo fare Incarichi giornalieri Incarichi settimanali Incarichi Murciarali Incarichi Murciarali Cereali Eh, aspetta Non lo so Ci siamo? Vai, vai, vai Dove vuoi lendare, Jojo Rovine ruminose Rovine Ruminose Ruminose, vai Ma non era Rubiconde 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 Ok, vai Rubiconde Ma, mi dici una cosa Come ti sta sembrando questa stagione? Bella, bella, bella Ti piace? Il tuo lend preferito? Questo Questo qui? Quindi lendi sempre nella giungla E di partite ne stai vincendo? O ti sembra un po' troppo traiardosa come season? Ah, le vinci? Allora, uno è qua Ok, primo a terra Ragazzi Uh, aveva anche la corona questo, Jojo Ho livellato 398 Dai che ci siamo Ci farò due da me Ho sbloccato pure un po' di V-Bucks Guarda No, Jo Ti hanno atterrato Eh, lo so Mi sa che questo era l'amico Saranno parecchio tryhardose ste lobby Lo so, lo so, lo so Vieni da me, vieni da me Buongiorno Non lo so, eh Un altro player sta lì In quanti erano, Jojo? Due Aspetta che Tiro anche io una player gannata Madò Quelli, quelli, quelli Eh, stanno in quattro Jo, devi atterrare sempre a fianco a me Non sono andati via C'è uno dietro Jo, io mi butto all'arrembaggio Che dici? Ah ma Ok, ho sbagliato pump Salve Oddio No, Jo, troppi Aspetta, via, via, via Ok Va bene, va bene È un po' strana sta partita C'è il boss ancora vivo Sì Guarda dove sta andando quello Vola Eccolo l'altro Che va a recuperare la scheda dell'amico Tiriamo uno qui No, dai Uh, si sono ressati Non ci posso credere Allora, killiamo sto boss Ce la facciamo? Mannaggia, Jo Però queste cose le dovremmo fare assieme Mannaggia, mannaggia Io voglio qui Allora, i guanti li prendo per te Hello Oh mio Dio Oh mio Dio Let's go, Jo Let's go Sono felice così Facciamoci questo che è un bottone Eh, scusate Davvero Mi dispiace fare tutte queste kill Senza Jo Però abbiamo pulito la piazza E si va Ti vado a restare Va bene? Piazza pulita Piazza pulita Mi resto qui, Jo? Ci sei? Pronto? Stanno sparando qui ad est Dai Allora, fai una cosa Allenda su tutto quel loot Che ci stava là dietro Va bene? Arriva qualcuno Corri, corri, corri Oddio Un altro bottone Mi daresti un po' di colpi di pump, broda? Grazie Joy, i guanti non li vuoi? Ah, sì Ragazzi, l'item preferito di JoJo A quanto pare è questo qui Confermi? Sì Perché? Eh? Perché? Perché Quando faccio delle partite Ti nascondi Trovo Trovo questi guanti Quando si avvicina qualcuno Mi metto i guanti E poi quando si cura qualcuno Ehm Lo vai a killare Posso farti un'altra domanda invece? Ragazzi, ovviamente è rivolta anche a voi Cosa ne pensi Di questo item? Lo spasso Sì, è bellissimo Ma ti piace ancora? Nel senso come è stato modificato in questa stagione Sì A me no A me no Non è il vero pump ragazzi Non è il vero spas Quello oggi Cioè, oggi ho fatto due kill Vieni che stanno Di fila Di testa Con lo spas Sì? Sì Te li passo io Mamma mia Quanti bottoni Ragazzi Oh mio dio Gio Gio Vieni a killare questo Vieni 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 Vai Let's go Toi colpi pump Vabbè sì sì Ce n'è di tutto e di più Oh mio dio Come fai a giocare con tutta sta vibrazione sul pad? Voi manco lo sei Uh Vieni qua ai camper Gio Gio Vieni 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 Veloce Ho bisogno del tuo aiuto Vieni qua da me Aspetta aspetta Ci stanno un bel po' di player Che hai fatto uno? Ma questo è un pump Che stai usando tu? Questo qui è un fucile di precisione Attenzione Attenzione uno lì Allora Ma dov'è? Qua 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 E ce ne abbiamo una a sinistra Uno è qua eh Hai cura è Gio Gio No Attenzione Sia a sinistra che a destra Oh è cattivo C'ha pure le cure Ah Basta con sto albero Ma dov'è? Vieni qua Dobbiamo curarci Gio Oh no Mamma mia Comunque Non lo so Definirei questa season Come la season Delle flare gun Una a terra Ancora lì è quello Vediamo quando vuole crepare Ragazzi Ah ma giusto per sapere No Dove sei Gio? Ti t'ha lanciato le granate What? Ma perché ti sei buttato? No Ho preso le Guarda qui quanti scudi Guarda Devo curarmi Gio Gio Dove mi posso curare? Io se non trovo cure Mi vado a gettare in una di queste pozze Vediamo Lo sapevi vero? Sì Eccoli Beccati Ma questo è un botto Dai Vabbè dai Ce lo portiamo a casa ugualmente No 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 E invece questi no Gio non ti avvicinare Torna torna indietro Ma da dove sono spuntati? No Che missata Sono qua dietro Vai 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 Uno a terra Bravissimo Sto caricando 140 Vieni con me Pusciamolo È morto È morto C'erano le cure leggendarie Gio Prendigli le cure leggendarie Vai Ce n'è un'altra lì Bravissimo Gio Bravo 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 Io mi faccio quel medikit Boom Sniperato in testa Tra tre Due Uno E ho completato la sfida Dobbiamo andare via Dobbiamo andare via Gio togli cinque Dai veloce dai No vai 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 Ma dove sei andato? È col Col geyser Player qui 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 Non ci ha visto A terra uno Gravissimo Prendigli la corona Vai prendigli la corona Via che togli cinque Via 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 Ci stanno sparando Prendi Prendi il grind Il grind E fatti una cura leggendaria Fatti la cura leggendaria Velocissimamente Gio Gio No dove vai? A uno gli ho fatto cinquanta Vieni dietro Vieni dietro Allora Vieni con me Prendi il grind verde Seguimi E facciamo il giro di lato Perché dobbiamo andare da loro A breve ce li troviamo di fronte Preparati Mi raccomando con il cannone di Optimus Vai una bella cannonata di fronte Non andare così Gio Indietreggia da me Fatti una cura leggendaria Che li spacchiamo Vai Come non ce n'ho Come non ce n'ho Quella è white Toh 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 Fatti questa Gio Allora No l'ho missato Sono tutte due quasi white Comunque Uno sicuro Mamma mia Quando crepa Allora Questo qui di fronte a noi Comunque sono due tonti Dai Sarei in socia spuglio questo No Oh c'è la tua stessa skin Almeno quella di prima Eccolo l'altro Facciamo doppio cannone Gio E qua giù Doppio cannone Gio Ci sei? Scusa mi è partito il dito Natti Grazie a tutti. Grazie a tutti.